La mia culla era a fianco della biblioteca, oscura Babele. Miscuglio di romanzi, scienze, novelle, cenere di latini e polvere di greci. Ero alto come un infolio. Due voci mi parlavano. Una, invidiosa e ferma, diceva: «La terra è un dolce, pieno di malia. Io posso infonderti un appetito di volume uguale. Sentirai che piacere senza fine». L'altra: «Vieni, vieni a viaggiare nei sogni, al di là del possibile e del conosciuto». E cantava come vento sulla spiaggia, fantasma lamentoso, giunto chissà da dove, che accarezza l'orecchio e insieme atterrisce. Ti risposi: «Sì, dolce voce». Da allora iniziò quel che si può chiamare la mia piaga e la mia fatalità. Dietro le scene dell'esistenza immensa, nel più nero abisso, vedo distintamente strani mondi e vittime estatiche della mia chiaroveggenza. Trascino serpenti che mi mordono le scarpe. Da allora, così come i profeti, amo teneramente il mare e il deserto. Rido nel dolore e piango nella gioia. Trovo di dolce gusto il vino più amaro. Prendo spessissimo fatti per finzioni e con gli occhi al cielo cado nelle buche. Ma la voce mi consola e dice: «Tienti i sogni, i saggi non ne hanno di così belli come i pazzi».